abbiamo acchiappato, anzi agguantato una consigliera comunale, Valentina Bado, del comune di Albignasego. Quindi una serata di San Valentino, una serata da innamorati. E tu sei innamorata? Io sì, e mi chiamo anche Valentina, per cui anche il mio onomastico. E che cosa ti hanno regalato, oltre ad averti portato in questo splendido castelletto? No, la serata in questo splendido castelletto, che è una location ideale per un evento come quello di questa sera. Ma senti, come mai va tanto di moda l'intreccio tra la storia, cultura, il mistero, l'arte? L'arte e la cultura sono fondamentali proprio per la vita, per cui più che andare di moda sono proprio essenziali per il nostro modo di vivere. E noi aggiungeremo anche un ingrediente, il cinema. Bellissimo, io non vedo l'ora di assistere a questo evento. Tra l'altro la location si presta moltissimo proprio alla serata. È un castelletto che è un gioiello per il comune di Albignasego dell'Ottocento. Tra le altre cose sono di Lyon, per cui mi sento ancora più coinvolta. Praticamente abiti sotto casa. E allora, visto che è tutto bellissimo, possiamo dire bellissimo insieme? 3, 2, 1, bellissimo! Ora, direttamente, mentre scendeva dalle scale, ho rapito Cristina Nardi del Castelletto di Lyon. Castelletto al giorno d'oggi, direi che è un eufemismo, bellissimo. Buonasera a tutti. Sì, castelletto perché è piccolino, non è il castello con tante stanze, questo e quest'altro, è un castelletto. Allora, il castelletto è dell'Ottocento e ho avuto piacere di accogliere qualche ripresa del film Ugo Foscolo, che comunque appunto era del periodo di questo castelletto. Qual è stata la molla che ti ha fatto dire voglio questa sera proiettare il film, vedere la bellezza del tuo castelletto oppure provare l'ebbrezza cinematografica? Tutte e due, diciamo, voglio vedere, cioè se anche agli occhi degli altri, cioè con un film vedere quello che vedo io tutti i giorni, vedere cosa si vede invece nello schermo. È bello vedersi proiettare una cosa che io ho amato tanto e amo tuttora, che io e mio marito abbiamo ristrutturato e sono felice che ora sia stato anche notato, perché addirittura fino a qualche anno fa nessuno lo conosceva. Ed ora, sottratto al pennello della propria tela, Renato Righetto, pittore in arte Billy. Ma perché proprio Billy? Billy è un soprannome che è nato da quando avevo 11 anni, perché facevano un film alla TV, in bianco e nero allora, che era Billy e Wally. Un amico mio si chiamava Wally e io Billy. Billy è nato e Billy è rimasto. E qual è la tua arte, la tua tecnica? Ecco, la mia tecnica, io lavoro con le dita o con le spatole, praticamente. Non adopero pennelli. Quali sono i colori che utilizzi di più? I colori che adopero di più sono il giallo, il nero, il rosso, l'azzurro e l'amaranto. Evviva! Allora un Evviva! grandissimo saluto e sono curiosissima poi di andare a vedere le tue opere. Sono destinato a non muovere un passo, senza incontrare lungo la mia via il dolore.
Pronto?